5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 5, subito destra 5, meno convinto! Rosso sinistra 4, meno, sinistra 4, meno! 50, sinistra 4! Sinistra 4, destra 4, convinto! 100, salta, a rosso, sinistra 4! Lunga lunga e due tempi, sinistra 4, lunga lunga e due tempi! In destra 4, meno! 100, sinistra 5, per sinistra 3, sinistra 5 qua! Sinistra 3, in destra 4! A rosso sinistra 4, lunga! Per destra 3, scivola! Per destra 3, per sinistra 5! A rosso, destra 5, scompone, sporco, in uscita! Per sinistra 5, sinistra 4, meno! Per destra 3, 30, sinistra 4, meno! 50, destra 3, meno! Destra 3, meno! 100, scendo, in sinistra 4! Meno, sinistra 4, meno! Per subito, sinistra 4, meno! Due tempi! Sinistra 4, meno! Due tempi! In destra 3, in sinistra 4! In sinistra 4, in sinistra 5! Per sinistra 5, convinto! Sinistra 4, in destra 3! Sinistra 4 qua, Samu! In destra 3! 50, sfiora sinistra! Per sinistra 5, 50! Imposta sinistra 3 più! Sinistra 3 più qua, occhio convinto! Per destra 5, per destra 4 più! In sinistra 5, per sinistra 3! 50, destra 3 più! Bravo! Per sinistra 4, più! 50, sinistra 5! E subito, destra 3 più! Sinistra 5, subito, destra 3 più! 50, destra 4 più! In destra 4, meno! In sinistra 4, qua destra 4 meno! Sinistra 4! Rosso, sinistra 4 lunga, qua! 100, a rosso, sinistra 4 ancora! Qua sinistra 4, eh! Poi c'hai 150! Sinistra 5, non mollare! E poi destra 4, meno diventa 3! Destra 4 meno diventa 3, occhio, eh! In uscita sfiora sinistra! Diventa 3, eh! In uscita sfiora sinistra! A rosso, in posta, sinistra 4! Sinistra 4! 50, sinistra 4 più! A rosso, destra 4! Bravo! Destra 4! In sinistra 3, occhio sinistra 3! In! Destra 4 più! 50! Destra 3! 100! Sfiora a destra! Imposta a sinistra 4! Vai! Imposta a sinistra 4! 100! A rosso! Sinistra 3 meno! Sinistra 3 meno lunga, qua! Samu! Bravo! Per destra 3 lunga, lunga a due tempi! Bene! Fine! Vai! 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 Basta! Ciao!